Tu hai trasformato le mie giornate in annate, favolose come una primavera, in pieno autunno. Hai dato ragione a tutte le mie parole, senza nemmeno ascoltarle, ma ora so. Tu sei la libertà ed io la guerra. Sei ciò che si definisce amore, ma la certezza è che sei l'origine dell'amore. Non riesco a dirti addio anche se non ci vediamo più. Un giorno senza te è come un'eterna sofferenza in paradiso. Lei è una ragazza particolare, con quei suoi occhi diabolici, riesce a dirti tutto, e poi ti lascia, è cattiva dentro e non può farci nulla. A lei io devo tutto, ma so che non mi torna nulla. In quei miei passi sbagliati fa bruciare tutto, ma ora lo so che lei non chiede niente. Lei è come una storia in cui non c'è una realtà. Lei è vera più che mai, e non sarà di nessuno, ma lei è piena di verità. E ti sorprenderà, ti catturerà con le sue parole. Lei è come una poesia, scritta su una mano. Se lei guarda attorno, si rende conto di non essere sola. Lei usava il pensiero per parlare con gli altri. E l'unico dubbio che gli veniva era quello di non poter più capire gli altri. Lei è ciò che si definisce amore. Ora ne sono certo che sei l'origine di quell'amore. Lei fa smettere di soffrire, fa passare tutto come se fosse un progetto per il futuro.